molto ancestrali, molto ancestrali. Ah, ale, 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 ale. Vale pappelle spiegate sorrisi, padrini di bambini, golosi di vita, di giochi, nuovi colori, cornicia negli occhi, mi impecia alle dita di luce, mi ride cosciente, un soldito nell'aria si muove giocando col fumo, col niente, col ventre del viso che parla, che allittera il riso, mi viene da ridere, lottare, ridere, lottare, ridere, ridere, lottare, ridere, lottare, ridere. Mi viene incontro con la coda di cavallo, saldelle ridemo mio fratello, compreso dalla conta che cuci filastrocche, procuro di restare un asinello. Giocavamo stridenti, geloso dei suoi occhi, e sogna come fossero sospesi. Ci dice le bugie, tragedia delle scelte, album che sospende vita e morte. E qui arriva proprio il dubbio catastrofico. E dopo un nuovo duomo, e dopo un nuovo duomo, un uomo nuovo, un tuorlo d'uovo. Il problema, come qualsiasi problema di morale, potrebbe non sussistere, eppure la nostra attenzione al prossimo, la nostra capacità di condivisione dell'umana sofferenza che ci spinge a considerare l'opportunità della scelta, e specialmente quando la scelta riguarda il tema della vita. Ebbene, a questo benedetto duomo è bene dare la luce del mondo urbanizzato e civile, o è meglio goderselo, anche fugacemente alla coque, levargli in maniera così indolore la propria possibilità di vivere e renderlo nostro nutrimento? Ah, le frittate di uomini africani sussurrano i propri valori proteici in bocca al capitale e alla decolonizzazione dell'Africa. Costretti nel dispiacere di tutti a nutrire il nostro sistema differente, il nostro sistema digerente, con i loro occhi di bue pieni di mosche. Ma è dopo nuovo duomo, un nuovo tuorlo d'uovo. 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 Non so cosa mangiare, cosa fagocitare, morale dal valore premolare. Se vale fa la contagio non ci pensa più. Esci